e chi è? sono Kirikù oh Kirikù Kirikù grande non è far male di me far male di me Kirikù è piccino ma lui tanto sa Kirikù è piccino ma lui tanto sa come avete potuto lasciarlo passare? correte tutti da lui e abbattetelo tu lo sai perché la strega carabà è cattiva? nooo i fetici attaccano se avessi un'idea tu mi aiuteresti si potente padrona il bambino Kirikù è scomparso nooo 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 tutto nooo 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 Grazie a tutti.